Alors bonjour à tous camarades, aujourd'hui on se retrouve pour une vidéo avec un camarade italien, donc Giovanni Ordadini. Et l'objectif de cet entretien, ça va être un peu de parler de la situation politique en Italie, aussi de la situation de la jeunesse et pourquoi pas un peu de la fascisation, le degré de fascisation de ce pays. Euh, Par contre, l'échange se fera en italien parce que Giovanni ne parle pas français, mais enfin, il y aura sûrement des sous-titres en bas pour comprendre. Quindi, buongiorno Giovanni. Puoi, Buongiorno. per cominciare, presentarti un po', presentare la tua organizzazione che è il Fronte Popolare? Ciao e buongiorno a tutti quanti, grazie che ci state ascoltando. Mi scuso di nuovo anch'io perché non parlo il francese, cercherò di parlare in italiano in maniera corretta e lentamente così che tutti quanti possano sentire bene e leggere anche i sottotitoli. Allora, io come tuo compagno mi chiamo Giovanni Ordanini, ho 24 anni, sono uno studente che sta concludendo la laurea magistrale in storia contemporanea. Sono il segretario della sezione di Milano di un'organizzazione politica marxista-leninista che si chiama Fronte Popolare, con il quale con i compagni francesi abbiamo rapporti da diversi anni. E in questo momento siamo qui, diciamo, per parlare un pochino della situazione italiana. Ecco, la nostra è un'organizzazione piccola, siamo nati nel 2015, nel settembre del 2015, però ci siamo comunque sempre occupati di tutto quanto quello che concerne un pochino la nostra politica nazionale e internazionale, sia la politica, diciamo, nazionale, quindi i rapporti politici dell'Italia, delle relazioni politiche che ha l'Italia all'interno del proprio governo e dei propri partiti, dell'Italia nei confronti dell'Europa e dell'Unione Europea e molto anche comunque delle attività, diciamo, politiche territoriali, quindi della politica che succede all'interno delle regioni o delle città. Io per esempio vivo in una regione, la regione Lombardia, all'interno di Milano, che è stata molto colpita dal Covid durante quest'anno e è stata assunta, diciamo, alle cronache internazionali per diverso tempo. Abbiamo anche dei compagni che vivono a Lodi, dove c'è stato i primissimi casi, diciamo, i più importanti casi di coronavirus, quindi diciamo che abbiamo avuto sicuramente molto modo durante quest'ultimo anno di parlare di politica nazionale e di politica internazionale. Grazie. Io so che recentemente o da alcuni mesi c'era un grande cambiamento nella composizione del governo italiano, ma puoi un po' spiegare a noi francesi ciò che è successo? Certo, allora, ovviamente dobbiamo considerare le sostanziali differenze che intercorrono tra la Costituzione italiana e invece l'ordinamento governativo francese. Noi siamo una repubblica parlamentare composta da una maggioranza e un'opposizione, quindi ovviamente coalizioni di partiti che vincendo le elezioni politiche poi dopo si uniscono insieme per poter governare il paese e un'opposizione, quindi i partiti che ne sono ovviamente che sono contrari, diciamo, a queste forma a questo governo e a questa unione tra diversi partiti. Ora, che cosa è successo negli ultimi 2 o 3 anni? Tu mi citi il fatto che c'è stato un ultimo, diciamo, si chiama in italiano rimpasto di governo. Rimpasto di governo significa, è un'espressione come se fosse quasi un'espressione culinaria, cioè che in qualche modo vengono un pochino rimescolate le carte. Ecco, diciamo che i protagonisti della politica sono sempre gli stessi, i partiti sono sempre gli stessi, ma cambiano le alleanze e quindi cambiano gli equilibri. Cambiando ovviamente questi equilibri, queste persone, cambia magari, non lo so, il primo ministro o cambiano comunque la composizione di maggioranza e di opposizione. Diciamo che l'Italia negli ultimi 3 anni ha avuto dei cambiamenti molto forti. Diciamo che per fare un panorama, diciamo, più generico possibile, abbiamo i principali partiti del governo e dell'opposizione. Diciamo, a destra abbiamo il partito della Lega, prima si chiamava Lega Nord, il partito di Matteo Salvini, che è diventato, diciamo, che è partito negli anni 90 come un partito, diciamo, molto separatista, molto del nord, diciamo, contrario al sud, contrario a, diciamo, l'immigrazione clandestina e non clandestina che si è sviluppata in Italia tra gli anni 90 e i 2000.
e adesso invece è diventato un partito, diciamo, nazionale e si è spostato anche di più su posizioni di destra. L'altro partito, diciamo, di destra, ancora più a destra, è Fratelli d'Italia, guidato da Giorgia Meloni, che ha rapporti anche con il vostro partito di Marine Le Pen. E diciamo che Giorgia Meloni e Matteo Salvini hanno spesso e volentieri avuto dei legami e delle unioni, però in questo momento Fratelli d'Italia, essendo l'unico partito all'opposizione, perché invece il partito della Lega è invece al governo, è diciamo un partito che sta venendo più considerato all'interno del panorama della destra italiana. Poi, spostandosi un pochino più verso il centro, abbiamo il Movimento 5 Stelle. Il Movimento 5 Stelle è un'organizzazione partitica, diciamo, strana. Loro sono letteralmente quello che un manuale di dottrine politiche potrebbe chiamare un partito populista. Cioè, sono un partito che è nato nel 2009, se non mi ricordo male. Sono nati non come partito, ma come antipartito. Infatti loro si chiamano Movimento 5 Stelle. Sono nati proprio come antipartito, come diciamo organizzazione che in qualche modo dichiarava che tutta quanta la classe dirigente italiana fosse corrotta, fosse composta da persone non valide e quindi era necessario invece una risposta popolare. A questo partito il suo primo, diciamo, fautore e primo dirigente si chiama Beppe Grillo, che è stato un comico italiano. Con il passare degli anni, diciamo che questo partito ha assunto delle forme mutevoli, avendo comunque una base mutevole, dato che si dichiarava né di destra né di sinistra. Aveva delle concezioni di sinistra, per esempio l'ambientalismo, l'ecologismo, l'essere contro alle privatizzazioni, però dall'altra parte aveva comunque aveva delle forme mutevoli. Questa cosa qua ha fatto sì che negli ultimi 3 anni questo partito sia cresciuto moltissimo nei voti, sia riuscito a ottenere quasi il 30% dei voti ed è arrivato quindi alla guida del paese. Il fatto che fosse così mutevole ha fatto in modo che per primo si alleasse con la Lega, quindi si alleasse con un partito di destra, e quindi governasse insieme a questo partito nel 2018. E quindi abbiamo avuto come ministro dell'interno Matteo Salvini, che ha portato avanti tutta una campagna da, diciamo, anti-immigrazionista, il famoso decreto sicurezza che era stato creato prima dall'altro partito, quindi diciamo spostandosi sull'arco parlamentare più verso il centro-sinistra dal Partito Democratico, e che lui ha voluto portare avanti e diciamo in qualche modo peggiorare, nel senso che ha reso ancora più intenso questo lavoro contro l'immigrazione. Poi successivamente diciamo che di nuovo questo rimpasto di governo ha fatto sì che il Movimento 5 Stelle, che in qualche modo è stato l'ago della bilancia della politica nazionale negli ultimi 3 anni, al contrario si sia poi dopo alleato con il Partito Democratico, che invece è un partito di centrosinistra, per quanto negli anni si sia un pochino più allontanato da posizioni di centrosinistra, si è spostato alle volte su posizioni centriste o su posizioni anche in realtà di centrodestra. Quindi in questo modo qua possiamo vedere, diciamo, con questa panoramica molto veloce dei diversi partiti italiani come in qualche modo partiti di centrodestra e centrosinistra sono un pochino più strutturati, ecco, a livello politico. Siamo arrivati alla fine al fatto che qualche mese fa una componente del Partito Democratico che se n'era andata dal Partito Democratico aveva creato una piccolissima organizzazione politica che aveva tipo il 3-4%, che si chiama Italia Viva, ed era capitanata dal leader Matteo Renzi. Matteo Renzi, che è stato prima premier, il primo ministro italiano nel 2015 ed era anche il segretario del Partito Democratico. Questa organizzazione politica che faceva parte della maggioranza, quindi faceva parte del governo insieme al Movimento 5 Stelle e al Partito Democratico, ha deciso di togliere la fiducia al governo Conte, quindi al secondo governo Conte che era il premier esponente del Movimento 5 Stelle, e togliendo la fiducia all'interno del sistema italiano significa che non ci sono più abbastanza numeri, abbastanza parlamentari che fanno parte della maggioranza, e non essendoci abbastanza persone che fanno parte della maggioranza, il governo cade
cade e invece di fare di nuovo un ciclo di elezioni si è deciso, come dicevo prima nel mio discorso, per un rimpasto. Quindi praticamente non ci sono state elezioni, ma è stato dichiarato un nuovo premier, un nuovo primo ministro, che in questo momento è Mario Draghi, che diciamo che era ben conosciuto non soltanto per noi italiani, ma in generale per tutti quanti gli europei, perché è stato presidente prima della Banca d'Italia e poi successivamente della Banca Centrale Europea, la persona che ha firmato le banconote di noi tutti per diversi anni. E quindi in questo momento abbiamo una situazione ancora diversa rispetto a quella che c'è stata negli ultimi 2 anni. Quindi abbiamo una maggioranza composta da praticamente quasi tutti quanti i partiti, quindi all'interno della maggioranza è presente il Movimento 5 Stelle, è presente il Partito Democratico, è presente Italia Viva ed è presente anche ovviamente la Lega. L'unico partito in questo momento che si trova all'opposizione, come dicevo prima, è Fratelli d'Italia. Questa cosa qua porta a scompiglio sicuramente all'interno delle dinamiche politiche, perché da un lato il Partito Democratico non è in grado di essere un partito veramente di sinistra, o perlomeno non è in grado di accogliere le istanze della sinistra o del centrosinistra, se non per alcune specifiche azioni. Per esempio, in questo momento c'è un dibattito parlamentare molto intenso relativo a una legge per supportare e difendere i diritti degli omosessuali, ed è portata avanti dal Partito Democratico. E dall'altra parte però anche a destra ci sono dei diversi problemi, perché il partito della Lega è un partito che negli ultimi anni ha cambiato spesso e volentieri posizione. Prima è stato, diciamo, anti-europeista o euroscettico, come si dice qua in Italia. Poi dopo successivamente ha modificato le sue posizioni ed è molto più vicino alle posizioni europee. Ha avuto delle possibilità di governare, dopo un anno ha dovuto lasciare il governo. Mentre invece Fratelli d'Italia, come dicevo, è un partito di destra. Giorgia Meloni e Fratelli d'Italia sono un partito che è direttamente il continuum, diciamo il successivo del Movimento Sociale Italiano, MSI, che è stato durante la Prima Repubblica Italiana il partito neofascista, quindi il partito erede del fascismo mussoliniano. Quindi comunque diciamo che ideologicamente sono molto più a destra e sono quindi diciamo molto più definiti, motivo per cui c'è spesso e volentieri si è visto un travaso di preferenze o di voti da parte dei cittadini di destra che non danno più il loro consenso alla Lega, ma lo stanno molto più dando a Fratelli d'Italia. E infine il Movimento 5 Stelle, anche questo, come dicevo prima, essendo un partito, diciamo, mutevole, è un partito quasi direi trasformista, che è un termine che veniva utilizzato in Italia prima della seconda guerra mondiale per i partiti, diciamo, che prima erano partiti di destra, poi dopo si spostavano su posizioni di sinistra quando gli era necessario e poi tornavano su posizioni di destra. E questa è una cosa che il Movimento 5 Stelle spesso e volentieri ha fatto. In questo Sì, momento hanno sostenuto il movimento dei gialli vesti in Francia, sì, dei sì, vesti sì. gialli. Hanno sostenuto il movimento dei Gilets jaunes sicuramente, però dall'altra parte comunque sono comunque stati un partito comunque di governo, sono tuttora al governo, quindi capisci che hanno comunque delle posizioni in qualche modo, di nuovo dico, mutevoli o comunque in generale non ben definite. Attualmente diciamo che possiamo dire, ma questa è più una mia posizione personale che può essere ovviamente anche modificata dal tempo, il primo ministro, l'ex primo ministro italiano, quindi Giuseppe Conte, diciamo che è la figura più istituzionale del movimento. Consideriamo che Giuseppe Conte è un professore universitario, è un avvocato e diciamo che è una persona molto, diciamo, distinta, e sembra quasi che stia in qualche modo spostando il Movimento 5 Stelle verso una compagine più, diciamo, di centrosinistra e più seria, mentre invece prima era un movimento molto turbolento, ecco. Quindi diciamo che non è semplice riassumere in pochi minuti cosa è successo in Italia Sì. negli ultimi 3 anni, però diciamo che, come puoi vedere, la maggior parte dei partiti stanno avendo dei grossi sommovimenti interni, perché ideologicamente nessuno è compatto, non sanno bene come porsi politicamente davanti ai propri elettori, e quindi anche il cittadino medio italiano può alternativamente votare a destra o a sinistra,
perché alla fine comunque non è che gli sia molto differente rispetto a quello che il partito X o il partito Y propone. Possiamo dire che c'è una grande alleanza sul liberismo Sì, per sì, tutti questi quello partiti. sicuramente, quello sicuramente. Tutti quanti questi partiti alla fine non hanno mai pensato o postulato di andare contro ai dogmi del liberismo italiano e del liberismo europeo. Nessuno di loro si è mai posto contro. Anzi, quelli che si sono in parte posti contro hanno per forza di cose dovuto modificare le loro posizioni. Come dicevo, Matteo Salvini, ma anche il Movimento 5 Stelle erano dei partiti euroscettici o addirittura del tutto anti-europeisti. Hanno nel giro di pochi anni hanno dovuto abbassare le loro posizioni e dichiararsi invece favorevoli all'Europa. Oppure, per esempio, all'interno di un ordine liberista, e per riferirvi al vostro paese, il Movimento 5 Stelle, tra i suoi punti cardine quando era nato, aveva quello di essere contrario al TAV, quindi al treno a alta velocità, il treno che parte da Torino e arriverebbe fino a Lione. Mm. E, ecco, per esempio, il Movimento 5 Stelle nell'ultimo anno ha votato a favore del TAV, cosa che praticamente ha quindi completamente sdoganato un pensiero che il Movimento 5 Stelle ha avuto per più di 10 anni e ha completamente abbandonato per rimanere all'interno di un solco liberista, europeista e diciamo di collaborazione economica tra diversi paesi dell'Unione Europea. C'è un altro problema che pone tutto ciò, è quello della non presenza di un partito comunista Mhm, nell'opposizione, perché nell'opposizione abbiamo solo un partito di estrema destra. mhm. Quindi che fanno i comunisti per appunto combattere i liberisti capitalistici e l'estrema destra che si pone per forse una grande parte della popolazione come la sola opposizione vera in Italia? Mhm. Certo, no, sì, hai detto una cosa molto corretta e molto giusta. In effetti la destra e l'estrema destra attualmente, diciamo, si pongono come l'unica alternativa possibile e infatti hanno alzato molto i toni dei loro discorsi, puntano molto ovviamente su tematiche antimigrazioniste, tematiche contrarie ovviamente alle unioni civili, contrarie alle persone gay e diciamo che soffiano in qualche modo sul dissenso e sulla paura della popolazione che c'è stata ovviamente durante quest'ultimo anno. I comunisti dove sono? I comunisti non sono al governo, i comunisti non sono neanche all'opposizione, in generale i comunisti non sono nel Parlamento italiano da ormai diversi anni. Le organizzazioni comuniste sono tante, sono piccole e sono anche molto differenziate e slegate tra di loro. L'impegno che tutti quanti noi dovremmo porci e che la Fronte Popolare, almeno la mia organizzazione, cerca da quando è nata in realtà di porsi, è quello di creare la più vasta rete e la più vasta opposizione possibile a questo governo, ma in generale a qualsiasi governo italiano, perché non possiamo pensare di dire che abbiamo dei governi amici in questo momento. La nostra organizzazione politica nel 2015 nasceva proprio e nel proprio manifesto programmatico parlavamo proprio di scioglierci dentro a un collettore più grande appena se ne sarebbe stata palesata la possibilità. E questa è una cosa che ancora oggi crediamo. Il problema è ovviamente il fatto che le organizzazioni comuniste spesso e volentieri in Italia sono autoreferenziali, c'è un attaccamento fin troppo, diciamo, morboso attorno a poche figure dirigenziali che non hanno un ricambio, quindi diciamo che ci sono tanti vecchi in generale e c'è un poco ricambio da parte delle generazioni più giovani o da dirigenze più giovani. Questa cosa qua sicuramente è problematica e porta ovviamente a uno stallo all'interno delle relazioni politiche tra le organizzazioni comuniste. Dal canto nostro, da parte di Fronte Popolare, possiamo dire che abbiamo partecipato alla creazione, siamo costantemente al lavoro dopo aver costituito un coordinamento che si chiama Coordinamento delle Sinistre di Opposizione,
che compone al suo interno diverse organizzazioni politiche e partitiche comuniste e anche non prettamente comuniste, che fanno parte comunque diciamo, del tessuto politico italiano. Ovviamente quello che bisognerebbe portare avanti sarebbe la più larga unione possibile tra organizzazioni. Ovvio che va anche detto che nella nostra, in qualche modo, nella nostra, è insito all'interno di noi stessi essere dialettici e quindi è anche giusto che si discuta, è anche giusto che non si abbiano delle posizioni comuni ed è anche giusto che organizzazioni politiche diverse con posizioni politiche anche in qualche modo avverse tra di loro alle volte non debbano per forza di cose essere unite ed essere insieme. Il problema avviene quando diverse organizzazioni politiche condividono il pensiero, comunque condividono la maggior parte delle modalità di azione e per piccoli giochi di potere interni, che perché alla fine non è che possiamo parlare di molto altro, non decidono di unirsi tra di loro. Questo sicuramente è uno dei problemi principali che scontiamo in questo momento, sia ovviamente, e mi rivolgo ovviamente al pubblico che ci sta ascoltando, sia ovviamente tra le organizzazioni politiche, diciamo, nazionali, ma parlo ovviamente anche delle organizzazioni politiche giovanili. Allo stesso identico modo queste organizzazioni tra di loro non si parlano e anzi nell'ultimo periodo, nell'ultimo mese, mi spiace doverlo dire, ma nell'ultimo mese abbiamo avuto ulteriori scissioni all'interno del movimento comunista giovanile. Questa cosa qua non può far altro che peggiorare le situazioni e i rapporti di lotta che noi giovani, noi studenti, noi sì, giovani lavoratori dovremmo e potremmo portare avanti. Mi fa venire ad un altro punto, è che il combatto non si fa unicamente nelle istituzioni, ma anche nella strada, perché c'è come dire, uno sviluppo del fascismo in Italia che è molto forte, penso più forte in Italia che in Francia, Mhm. e quindi come fare per combattere questo ritorno del fascismo in Italia e come in Italia le organizzazioni di sinistra e della gioventù si organizzano per affrontare questa problematica. Certo, no, dici bene perché sicuramente l'Italia, differentemente dalla Francia o differentemente da anche altri paesi europei, è un paese poco multiculturale. Nel senso, anche noi abbiamo le nostre banlieue, anche noi abbiamo le nostre periferie o comunque abbiamo i nostri quartieri che sono ad alta concentrazione, diciamo, di operai o ad alta concentrazione di immigrati di diversi paesi, ovviamente non soltanto dal Nord Africa, ma anche dall'est dell'Europa o dal sud dell'America. Però comunque è vero il fatto che la nostra è una nazione poco multiculturale e questo non fa altro che peggiorare e rendere ancora più difficili i rapporti tra italiani e stranieri. E ovviamente, come dicevo prima, le destre sono assolutamente pronte a soffiare sul fuoco di queste differenze e additare, diciamo, chi non è italiano della maggior parte dei problemi che affliggono gli italiani stessi. Ovviamente anche dicendo delle cose completamente false, delle cose completamente sbagliate, quello senza ombra di dubbio. Il ruolo delle organizzazioni politiche comuniste sia nel contrasto al neofascismo emergente, che mi spiace doverlo dire perché molti non ci credono, molti pensano che quello che noi si dice siano soltanto, diciamo, dei residui della storia, come se il fascismo e il comunismo non esistessero più, ma invito queste persone qua a, diciamo, a prendere coscienza di quello che in realtà per davvero succede, cioè che le organizzazioni neofasciste esistono, si ingrandiscono e hanno sempre più, magari non hanno militanti, quello è vero, ma hanno molti simpatizzanti, molte persone Mm. supportano quello che fanno e peggio ancora, se molti supportano quello che fanno, molti altri di più sono indifferenti a quello che fanno. Ed è proprio l'indifferenza che forma il neofascismo. È il fatto di accettare passivamente che una persona venga accoltellata per strada e non dire niente. Quello è accettare passivamente il neofascismo.
accettare accettare che una persona si metta a sparare a tutte quante le persone di pelle più scura della sua in giro per la strada, come è successo in Italia pochi anni fa. Questo ed essere indifferenti o addirittura supportare questa attività, quello è supportare il neofascismo e portare avanti il neofascismo. Sono cose che in Italia succedono anche molto spesso. Il ruolo delle organizzazioni comuniste, come giustamente tu, deve essere la battaglia nella strada. Spesso anche qua in Italia, c'è una retorica della battaglia nella strada, come se ci trovassimo in una situazione come se fossimo ancora, diciamo, durante le contestazioni del 1968, che sono state sicuramente in Francia, ma sono state forti anche molto in Italia. Poi da noi in Italia si è sviluppata, come sapete benissimo, la lotta armata e anche diciamo, il terrorismo rosso e il terrorismo nero. Però comunque l'attività nella strada, l'attività di tutti quanti i giorni, e aggiungo, non soltanto nella strada, ma l'attività all'interno del proprio posto di lavoro, l'attività all'interno della propria scuola, della propria università, all'interno del proprio gruppo di amici, quello deve essere il lavoro che noi come organizzazioni comuniste dobbiamo essere in grado di fare. E da parte nostra, da parte di Fronte Popolare, noi siamo strutturati in maniera da essere divisi all'interno di diversi territori, quindi dove i compagni vivono vicini sono uniti all'interno di cellule che cercano di fare sempre un lavoro sia teorico, ma anche un lavoro molto pratico, molto attivo e quindi un lavoro territoriale. Quindi, per esempio, stare all'interno delle lotte degli studenti, come ho fatto io per tanto tempo. Io sono stato rappresentante degli studenti per il Dipartimento di Storia all'Università degli Studi di Milano e sono stato fino a poco tempo fa un dirigente all'interno dell'UDU, quindi di un'organizzazione studentesca giovanile, oppure portare avanti il lavoro all'interno dei territori, come per esempio per i trasporti pubblici, un altro lavoro che stiamo portando avanti da molto tempo, o anche per difendere i diritti dei lavoratori all'interno dei luoghi di lavoro, quindi lavorare all'interno dei sindacati. Molti dei nostri compagni sono sindacalisti e si occupano di difendere i diritti dei lavoratori. O anche un altro lavoro che portiamo avanti da diverso tempo è fare in modo che i diritti dei lavoratori durante il Covid vengano rispettati, quindi che all'interno dei luoghi di lavoro ci siano tutte quante le misure di protezione per fare in modo che le persone non si ammalino. Questa è una cosa che spesso e volentieri in Italia non viene presa in considerazione e noi ci siamo occupati nell'ultimo anno anche di questo tema. Quindi in generale il lavoro che deve essere sempre fatto e che invito tutti quanti quelli che ci ascoltano, tutte le organizzazioni, tutti quanti i singoli che ci ascoltano a fare, è di conoscere il proprio territorio, conoscere dove si vive, conoscere dove si studia, conoscere dove si lavora, conoscere anche soltanto il luogo dove si va a bere la birra il sabato sera e imparare a capire dove sono i problemi e imporsi per cercare di risolverli, perché se continuiamo a lavorare all'interno del nostro piccolo orticello, del nostro piccolo quadrato, i problemi continueranno a esserci e non li risolveremo mai. Unendosi insieme, facendo attività politica insieme o unendosi ai sindacati, ai partiti, alle organizzazioni politiche che sono presenti sul territorio, e in questo modo qua si può fare del lavoro. Un'altra cosa importante che va fatta e che spesso e volentieri invece noi comunisti, e questo lo prendo come errore che spesso e volentieri si fa, è quello di in qualche modo essere avulsi dalla realtà in cui si lavora, non conoscere le persone che vivono questi territori. Ora, se noi cerchiamo di fare una lotta, per esempio, una cosa che stiamo portando avanti in questo momento, contro la costruzione di un capannone per la logistica e di un centro commerciale, che sarebbe soltanto molto cemento e molto traffico. E non parli con la popolazione che abita in quel territorio dove verrà costruito il capannone, non serve a niente, perché fai un lavoro tuo, diciamo che tu politicamente sai già di esserne contrario, ma in qualche modo non sei in grado di convincere gli altri della tua idea. Mentre invece se condividi la tua idea con il resto della popolazione, in qualche modo sei più facilitato a convincerli e a convincere non soltanto a essere contro, ma a convincerli anche loro a lavorare insieme a te per risolvere questo problema e per evitare che una cosa avvenga o per smettere cioè per far concludere un evento spiacevole o comunque contrario agli interessi della comunità.
Questo è un impegno che dobbiamo avere e che i comunisti in Italia hanno sempre avuto in passato, cioè quello di essere tra la gente e essere la gente. Non possiamo riempirci la bocca di parole come classe, di parole come proletariato, di parole come masse popolari, se poi dopo non conosciamo quelle masse popolari, non conosciamo quel proletariato e non viviamo gli stessi problemi loro. Certo, io personalmente non ho problemi a livello economico, mi posso considerare alla stregua di un intellettuale, certamente, però sono uno studente pure io. Anch'io capisco e conosco i problemi degli studenti perché li vivo anche io tutti quanti i giorni. Magari non capisco i problemi di un lavoratore dell'industria perché non lavoro nelle industrie, però ascolto i loro problemi e cerco di risolverli con le armi della dialettica che conosco e dove non posso io, può il sindacato, che è composto comunque da persone che lavorano all'interno di quell'azienda. Questa è una cosa molto importante da fare, perché sennò ci riduciamo soltanto a un'attività di carattere teorico, non siamo in grado di portare avanti un'attività di carattere pratico e quindi la popolazione, se è stanca, o non farà niente, quindi di nuovo il tema dell'indifferenza, oppure si rivolgerà a organizzazioni politiche di destra, che sono invece molto più interessate di noi ad avere un rapporto con queste persone, non a risolvere il problema o comunque risolverlo alla maniera loro, che non è quella che condividiamo noi. Però se non lo facciamo noi questo lavoro, stiamo regalando voti, stiamo regalando nuovi militanti alle organizzazioni politiche di destra e di estrema destra. Ok. Penso che abbiamo fatto un bel quadro della situazione, che abbiamo ben discusso. Alors, merci de nous avoir suivis. Donc, on espère avoir tiré un cadre assez complet, assez précis de la situation politique en Italie. Donc, bah voilà, n'hésitez pas à vous abonner à la chaîne, à laisser un commentaire ou à partager à des amis italiens ou à des amis qui s'intéressent à l'Italie si ça peut les intéresser. Et puis, bah, à la prochaine. Grazie mille a te compagno per avermi intervistato, grazie a tutti i compagni e le persone che ci ascolteranno e arrivederci a tutti quanti.